Ehi, dormi, dormi La giovele dice che ci fa cantare? Eat over the top side Sous la pluie de novembre le vent qui couche je n'en peux plus le t'attendre le salinas ilofi non Lo senti anche tu questo odore, questo odore di niente, e quelle immagini, quelle di cui ti parlavo alla prima sessione, con te, Chioro. Da quanto tempo viaggiare insieme? Vuoi chiedere di tardi di me? Vi ho già detto tutto di me. Tutto quello che ti ricordi sì. Sei una donna Saker o una donna insalata? Come? Allora, ma che dopo un concerto qualcuno venisse a salutarmi? Vecchi amici? Qualche ambiatore? Qualche scocciatore? Enrico, chiude la porta e vi apriisti. Buonasera. Mi scusi se la disturbo. Lei mi deve scusare, sono poi imparazzato. Ecco, quello che voglio dirle è che io sono... Non è che sei un maniaco? No, un maniaco, ma cosa va a pensare? No, non sono un maniaco. Io sono un vecchio amico di suo padre. Cerco una ragazza per la notte. Il portiere mi guarda e sembra non capire. Gli allungo la maconota che allora capisce. Si volta, alza la cornetta e parla con qualcuno. È tutto a posto, mi dice. È tutto a posto. Beh, mi dà una chiave. È la stanza 101. È tutto a posto. Beh. Senti, mi è scurciata, eh. Io me ne vado. Sicura? Me ne sto andando. Vai, ciao, ciao, vai. Avanti. Sentiamo il pacco. Senti insieme. Da molti tanti giorni che non ricordo più il nome della persona che stai cercando. Abbandono qui! Sta musica mi ascoltata alta, molto alta. Si fa niente, vuoi raccontarti una cosa? Ti ascolto? Devi abbandonare la musica, mi raccoglio! Mi ascolto, non devi venire! Mi raccoglio! Mi raccoglio! E' un bel piano! Non è proprio un piano di lavoro! Non vuoi andare in piena! Lasciami dominare! Cosa che stanno dicendo? Le va a riuscì! Ero in alto! Cosa che stanno dicendo? Ero in alto! Mi ho chiesto un sigaretto. Fumo. Questo non è stato in portoghiano. Hai un po' sulle... No, non ho un fazzoletto. Voglio che finisci la quattro ore ancora che stavi dicendo. Non so di cosa parli. Ma perché non fumo? Fai uno sforzo una volta. Non lo so, non mi ricordo. Ma prova sforzato. Ma lo sai che non mi ricordo. Non mi ricordo, non mi ricordo. E quanto solo gli ho passato. Prova una volta sforzato, una volta soltanto. Attenzione! Cazzo! C'è un serpente venenoso che va dalla mamma. E gli dice, mamma ma io sono serpente venenoso. Sì, perché? Ma ho serpente venenoso venenoso venenoso. Sì, perché? Perché? Mi sono morso venenoso qua. È bellissimo. E' un tardissimo. E' quasi. Doro. Ehi! Doro... Scusa, mi ero pisolata Scusa che tu non ti volevo disturbare ma un gran mano di testa e mi sento solo Ti metto della musica Time takes a cigarette, puts it in your mouth You pull on your finger, then another finger, then cigarette But what a wall is calling, it lingers, then you forget Oh, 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 you're a rock and bolt suicide You're too old to lose it, too young to choose it And the fuck waits so impatiently on your song Walk past the cafe that you don't eat when you live too long Oh, no, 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 you're a rock and bolt suicide